sollevarmi alto come Icaro. Un giorno suo padre Dedalo gli costruì un paio d'ali con dei rami e delle piume, e con della cera li attaccò gli uni sugli altri e volavano Icaro e suo padre Dedalo, non troppo in alto Icaro, perché il sole potrebbe sciogliere la cera, né troppo in basso, perché l'umidità ti porterebbe a terra. Vola alla giusta altezza, alla giusta altezza. Anch'io vorrei volare. E se solo tutti la smettessero di ripetermi che è impossibile, almeno potrei crederci. Che se ci credi niente è impossibile. Come Dio. Quello nuovo, poi, come fai a non divertirti? Quello se le cerca. È proprio questo il punto, che qui si tratta di affermare un diritto, e ogni diritto va affermato, non bisogna lasciare che si dicano le stesse cose che si sono dette quando c'erano da affermare i diritti dei neri, degli schiavi, degli ebrei, delle donne e anche dei mancini. La mia lotta è la lotta di tutti! Com'è simile agli angeli, com'è simile a Dio, lui, la bellezza del mondo, lo specchio della natura. La natura si esprime in sfumature e noi pretendiamo di racchiuderla in categorie. O questo è quello che fanno le persone come te, Franciulli. Ma lo sai perché trovarti davanti a un diverso ti infastidisce, Franciulli? Scrolla dalle fondamenta tutte le tue costruzioni. Io voglio essere la tua Mona Lisa. Io voglio essere quel capolavoro che la natura ha fatto di me. Non la copia sbiadita che ti accontenti di essere tu. I'm